Oh, il mio gioco è che mi è fuori un pozzo! La buia del tuo sorella che tu portai... Sì, sì, picazzo! Ma mi hanno andato a te cagli il cazzo, Doge. Dobbiamo ammazzare Arsenale. Ma perché? Ma perché questa fissazione, Doge? Col mio sistema ci guadagniamo tutti di più. Arsenale farà solo quello che dice il siciliano ora. Fai paura di sporcare le mani e il sangue. Ma non serve! Non serve, cazzo! Se fai vedere la gente che ha paura di sparare, la gente spara fermo. Il sangue costa, costa caro. Sai che ha bisogno di un po' di mona questo qui? No, non serve! Non serve, non serve, pepe le mani e del dovere. Ma allora la gente spina, ci sono le mani e del po' di mani. Che buon un piel con il gelindo, Paris Latino. Che buon un piel con il gelindo, Paris Latino. Grazie per la visione!